Ma vedete che giornata te? Secondo me viene anche a piove oggi. Speriamo bene. Vai Peppe, comincia a pasturare, vai, prova la nuova pastura daurate, muoviti, mi sta lì senza fare nulla. Oh, non c'ho voglia, fallo fare a Matteo. No, Matteo sa una sega di pasturare, lui sta al timone. Tanto i tarocchi oggi hanno detto che non si piglia nulla. Matteo, hai rotto le palle, vai al timone di volata, muoviti, che sta lì senza fare una sega. Sì, ma guarda quello, non fa mai una minchia, dai. Tenete, magnate. Tutta sta pastura per nulla, dai. La prossima volta si va a calpe, altro che barca. Ci serve un chopper più grosso. Ci serve una barca più grossa. Ma cosa dici, Allora vado a prendere Tuccoli. Boiade, ma questo è veramente un banano, Oh, guardiamo di prenderlo, Boia, oh, quello è un sugarello, Ora tiro fuori l'artiglieria pesante e poi glielo faccio vedere io al banano e fine fa, no? Ci serve un chopper più grosso. Peppe c'ha Chompes nel capo. Capitaneria a Nisa. Capitaneria a Nisa. Qui in Nisa, dimmi. 250 VM non è ormeggiata al porto. No, e Tuccoli l'ha preso il mio figliolo, porca miseria. Dai, proviamo con un chopper. Vieni con me, Peppe, vieni con me, si monta su, vieni. Vai Peppe, mettilo lì, dagli di chompers, mettilo di traverso, che dai, minchia su, fa? muoviti. Ma perché, Perché scusa? sì, dai. Ah, oh, so io il mago del chompers. No, non c'è ancora preso nulla, c'è corrente, acqua torba. Ma che minchia fa? Faccio le foto per la pagina di Facebook. Peppe, ti levi giù dalla murata, c'ho da passare. Vai Peppe, vai a guidare la barca a modino, Sì, non c'ho manco la patente. Vai che ti riesce, dai. Vai Matte, fa una cassa in questa cimetta a quel bussolo giallo, vai, muoviti. Boiade, che romba gli do appena ce l'ho a tiro. Dai Matteo, muoviti, aggancia il bussolo, che ce l'ho quasi a tiro, dai. Boia, ti arrivo. Speriamo di non perderlo. Dai Marchino, tirali. Va bene. Bello, di guarda me viene, incuratami colombacci. Matteo, sbrigati Matteo, non è un'ombrina questa, sbrigati. Ora gli do una fucilata. Vai, spara. Attenta al chompers, Matte, attenta al chompers. Matteo non si buona una sega, lo volevo prendere nella testa, me l'hai fatto prendere nella pinna, è colpa tua. Vai bimbi, sganciamo un altro chompers. Io metto il motore tutto fuoco. Vabbè, ora vedrai col chompers si va un po' lontano,
Dai Matteo, non è difficile, segui per Chomper giallo, dai, seguilo, seguilo. Non sei buona una sega Matteo, non sei riuscita a stare dietro al Chomper, ma non era difficile. Oh, sono le 8, se magna. Oh, ora si sta qui fino a che non si trova il Chompers, eh? Ma io ho fame, eh. Lo sai quanto costa un Chompers? Lo pagate voi, il Chompers? Guarda che bella patana oggi, te. Guarda che casino c'è qui sotto, te. Peppe, guarda di girare un po' il timone a sinistra, prova un po'. È bloccato. Forse ci vuole un po' di svitol. Tieni Marco, vai, bevi un birrino se ti calmi un po'. Marco! Marco! E son sordo, Peppe! Eccolo, c'è il mio Chompers! Boia, è robusto però il Chompers, non l'ha nemmeno rotto. Dai Matte, allungati con quel raffio, dai, allungati. Boh, avevi a comprarlo un pochino più corto sta aggeggio, te. E ci vuole le braccia di 6 metri. Dai Matteo, dai, non è difficile, dai, prendilo la cimenta. Come sei duro, ma te sei proprio da spiaggia, Stai attento, fai a modino. Dai, rifai su quella cima come con Palamiti, dai, Palamiti di Naio, la macalati. Questo c'ha Palamiti nel capo. Oi, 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 ma vaffanculo è ripartito, te sembrava morto. Tira per la cima, dai, Peppe, ti accendi il motore, vai, muoviti. Basta, vado a chiamare la guardia costiera, i miei Chompers, li rivoglio. Pronto? Pronto? Guardia costiera, mi sentite? Pronto? E non si chiama la pedreria, non siamo in mezzo al mare, poi vengono e ci levano tutto. Bravo, bravo. E ora chiamo anche Glauco e gli dico che mi hai rotto il Chompers alla radio. Chiama, vai. Oh bimbi, ha ridato. Dai Matte, prepara un altro Chompers, dai, muoviti. Ti faccio vedere che anime si fa, tanto sei duro. Vai Matte, che non gli si dà un'altra romba. Boia, e va però il Chompers, certi discorsi, Vai Matte, segui il Chomper ora, vai. Non ce la posso fare, siamo già tutto fuori. Dai gas, Matte, dai, porca miseria. Vai Matte, segui il Chomper ora, vai. Dai gas, Matte, dai, porca miseria. Ma guarda te, questo troiaio di barca c'avevo il tuccolo in 3 secondi se l'ha preso questo pescetto. Vai, un altro pochino, dai Matte. Ora ne stocco una romba, lo vedi? Adesso ti faccio vedere io come si piglia il banano. Ora si perde anche questo, Guarda la mia mano, guardala! Guarda nella direzione lì, vai! Ma non ti riesci ad andare più addosso a quel Chomper giallo? Vai, ora va bene, vai diritto così. Hai picchiato nel Chomper, Matte! Boh, è po' di testa c'ha questo pesce.
Porca miseria, ma so strabio, dove picchio lo tiro sempre nella pinna per lo squalo, è lungo 8 metri e picchio sempre nella pinna. Con due Chompers? No, così no. Azz, non ci posso credere, eppure una volta ci prendevo, bastardo! Boiade, incredibile. Eccoli, eccoli! Non ci credo. Perché non ti buttavi a prenderli, Bimbi, prendete due mezzi marinai, dai. Agguantatevi bene che ora giro veloce, Preparatevi, con mezzi marinai. Oh ragazzi, guardate di prenderli al volo, Dai, vai, ora, prendetele. Dai, legatele alle dubitte, a questo troiaio di barca. Dai, ti aiuto, aspetta. Legatele alle bitte, a modino. A parte le bitte sono messe lì col Bostic. Oia Peppe! Scusa! Beppe, ma che cazzo fai? O se lo dividi a metà, Matteo, Non mollare! Boia Peppe, ma cosa c'hai nel cervello, Oh, allontanatevi dalle bitte, non so mica avere del tuccoli queste via, Aia! Boia ragazzi, se c'avevo il tuccoli o 300 a valle li facevo fare lo scinauti a questo pescetto, invece questo troiaio bisogna andare anche piano. Rallenta, si perde tutto. Marco, vieni, riporta il fucile. Levatevi di ulo, vai, ora li schiocco un'altra fucilata, lo vedi. Ma vaffanculo, mi ha fatto fare anche il bagno. Mollate le scime alle bitte e ci strappa la poppa questo qui. Oh, il Chomper si è spaccato il vetro. Aia! Che troiaio di barca, mi fa andare retromarcia anche lo squalo. No, ma questo è veramente un bussolo. Dai, muovetevi, mollatevi le bitte, che siamo mezzi di olo, se no ci prende una broncopolmonite anche. Qui si fa il tuo passaggio. Boia, pare essere centro benessere. Che palle con questa barca, ma non è adatta per fare queste cose, ci voleva il tuccoli, ve l'ho detto. Vai Marco, prendi il coltello, falla a fette. Dove cazzo l'ho messo il coltello? Quando serve lo trovi mai. Eccolo, vai. Lo sapevo, incollata al Bostic la bitta non ha tenuto. E ora cosa si fa, bimbi? Si è perso tutti i Chompers. Boia, riecco tutte e tre, che culo si sa. Mai visto un pesce in porta su 3 Chomper così? Mai visto, veramente, è impossibile. Li voglio i miei Chompers! Intanto, guarda, leviamo un po' d'acqua di sotto in sentina e te, Matteo, guarda se di un perdere di vista le Chompers ora, se non ce l'abbiamo più. Ora gli do una ortellata sulla smette sto pesce. Occhio bimbi, ci sta puntando, mi pare anche abbastanza incazzato. E faceva di prestigio, fa sparire e riapparire Chompers, ma questo è un genio, Ragazzi, ci piglia per il culo, ci fa sparire e ci rifà riapparire Chompers, tutto il giorno così. Avevi mai visto un banano così? Un banano sì, mai visto. Ma te, ma vedi qualcosa te? Perché io non vedo più nulla. Peppe, vai a prendere la genetica con l'Happy Power, sì si fa finita, non ce la fo più.
vai. Ti prenderò tanto, banano. Eccolo, vai. No, ma ha sbriciolato tutta la poppa. Poi la mano! Peppe, agguantami, scivolo! Ah, oi! Ora lo vedi, ti do una pedata nel muso. Oi! Ma cosa sei, un serra? No, il ginocchio dell'operazione, no! Marco! Il budello di Tumà. Marco è vivo? Eh no. Ce la facciamo a tornare con i Chompers? Boh, finalmente sti chompers servono a qualcosa, Peppe. Ma che casino di gabbiani, te! Via! Show, show, show! Boiade, mi ha fatto diventare matto, ma alla fine l'ho ammaestrato, Ora stai buono, fa un modino squaletto, voglio rilassarmi e prendere un po' di sole, non rompe le palle.